Belli Kiki, intanto buona Pasqua e vi faccio un regalo Per due giorni vi regalo la spedizione su tutti gli articoli TDCP Quindi sui cover, sui magliette, sui ferpe, sui tazze eccetera eccetera Trovate tutti i link in descrizione Buona visione Kiki Allora intanto tanti auguri per la tua risurrezione Zlatan E oggi prima partita col Galaxy Sei felice? Come la vedi? Beh mister ha iniziato molto male, grande coglione perché mi ha messo in panchina Non l'ho coltellato perché mi dispiace primo giorno fare queste cose Però una coltellata sulla tempia se la meritava tutta Va bene e invece che cosa ne pensi della partita? Come finirà? Se entra Zlatan vinciamo sicuro Questi americani sono proprio scarsi Ecco abbiamo subito preso il gol Se c'era Zlatan quella la parrava col codino Vediamo se stupido mister mi fa entrare prima che partita si mette veramente male Questa difesa c'ha più buchi di Spongebob Guarda, fanno veramente schifo Più che difesa sembra barzelletta questa Era meglio difesa di mia squadra in carcere Almeno quelli se provavi a fare gol ti ammazzavano subito Questa difesa è più imbarazzante di vedere un porno coi propri genitori Guarda che hanno fatto Come se già non facessimo schifo abbastanza Adesso ci facciamo anche gol da soli Coglione Pansone americano fammi entrare forza Imbecille segna Oh gliel'abbiamo fatta grazie a Zlatan che gli ha detto di segnare Zlatan scaldati Zlatan non ha bisogno di scaldarsi Zlatan è già di fuoco Allora tu o segni o te stacco testa Oh bravo Meno male che capisci le minacce E adesso invece lasciate fare a Zlatan Ci penso io Colpo di rame infuocato Zlatan è il re del calcio Guardate come si fa gol Stupidi americani Fermi non toccate Zlatan Non mi dovete toccare Se no mi sporcate con vostre mani da plebei E adesso stiamo 3 a 3 Stupido mister dovevi far entrare prima Zlatan Sarebbe finita 17 a 0 Guardate quanto sono bello adesso Ehi tu Ehi tu Guarda c'è Zlatan al centro Colpo di testa E gol E 4 a 3 E Zlatan l'ha chiusa L'ha chiusa così di testa Zlatan campione d'America Altro che Silvio Meno male che Zlatan c'è Adesso potete andare in pace Ricordate sempre di festeggiare il vostro Zlatan Buona Pasqua a tutti quanti Belli chicchi Se il video vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare un like E di commentare con Meno male che Zlatan c'è Condividete il video E mi raccomando Seguitemi su Instagram Momo di DCP Intanto vi informo Che presto arriverà La terza puntata Di calciatori della galassia Quindi Fatemi sapere che c'è state E tenete il like pronto Belli chicchi